via libera! Ma non sono Stiltesio qui, dale! Non sono io, è Giustino! Oggi della palude sempre grigia, la zuppa di gnam sarà davvero indimenticabile. Meno male che abbiamo trovato una goccia magica in tempo record. Eh già, la fame di Ciro stava diventando incontenibile. Ma prima di cominciare a mangiare, vorrei ringraziare gnam per la sua zuppa speciale e augurarle buon viaggio. La goccia magica la porterà sulla terra e le darà una padroncina. Sei molto gentile e io ringrazio voi di essere venuti a salutarmi. E posso solo dirvi buon appetito. Buon appetito, Gnam. È la zuppa più buona che abbia mai mangiato. Gnam è un'ottima cuoca e abituerà Molly a non nutrirsi solo di dolci. Che sonno mi è venuto. Dormono tutti. Già, Azul, gli ortaggi hanno fatto effetto. Il piano è riuscito in pieno. Adesso nessuno può impedirti di prendere il braccialetto di Flock. È esattamente quello che sto per fare. Riunirò il cuore dell'amicizia e il trono di Pocketville sarà... Questa da dove scusa? Perché non dormi come gli altri? Perché lo sanno tutti che i grandi chef non mangiano quello che cucinano zuccone. Perciò, per te niente zuppa? Esatto, l'ho solo assaggiata prima che voi la riempiste di erbe soporifere. Zuccone, addosso! Non riuscite a entrare, siete troppo grossi. Cosa vuoi fare? Restare lì? Non proprio, solo finché i miei amici non si svegliano. È vero, tra poco si sveglieranno tutti. Forza, rammolliti, tiratela fuori! Lascia fare a noi! Non riusciamo a raggiungerla! Ah, no, no, non vale il collare principesco! Deve essere mio, mio! Le guardie reali si stanno svegliando! È meglio filarsela! Bene, scappiamo, ma non è finita. Quando avrò l'altra metà del cuore dell'amicizia, tutti i cuccioli di Pocketville diventeranno miei sudditi. Mi sono addormentata. Strano. Il bracciale. Sta tranquilla, non è successo niente. Questa è un'amicizia magica che riempie il nostro mondo d'amore. Sola non sarai mai perché sarò come un cucciolo stretto al tuo cuore. C'è una strada che porta lontano se viene percorsa in due. L'amicizia è un regalo prezioso che abbia inizio la cerimonia della nascita. Non c'è traguardo impossibile se hai un amico vicino a te. Che il cucciolo prescelto possa lasciare Pocketville per andare sulla terra ad abbracciare la padroncina che lo sta aspettando. Questa è un'amicizia magica. La mia mela. Oh, non si preoccupi, la pago io. Anzi, ne dia una anche a me, uguale a quella della criciatina. D'accordo, è tutta tua. Squisita, non pensavo che un frutto potesse essere più buono di un vigne. Sì, che brava la nostra gnam. Grazie a voi è nato un altro cucciolo. Abbiamo fatto il nostro dovere. Metà del nostro dovere. Che vuoi dire? Che dobbiamo tornare nella grande città e continuare a cercare Anne. Mi gira la testa. Se non mangio qualcosa, rischio di perdere le poche forze rimaste. Quei funghi non hanno un buon aspetto. È sempre meglio di niente. Ferma! Ancora tu! Quei funghi sono velenosi. Non devi mangiarli o ci rimetterai le pene. Ho tanta fame.
cucciolo da curare. Vorrei, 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 vorrei una padroncina da amare. Io e il mio cucciolo per sempre insieme. La mia padroncina sempre.